Prepareremo oggi un'insalata con i legumi, in particolare sono dei fagioli con l'occhio. Questi legumi vengono studiati addirittura a livello universitario perché pare abbiano delle caratteristiche salutistiche che servono nel Parkinson, servono sia per la cura che per la prevenzione. Stanno facendo adesso gli studi e vedremo cosa poi verrà fuori. Accompagneremo questi fagioli con delle verdure fresche. Ognuna di queste verdure, che fanno parte sempre del drago, sono verdure biologiche, queste in particolare. Ognuna di queste ha delle caratteristiche salutistiche. Per esempio il carciofo, che normalmente il gambo e altre parti vengono gettate via, si può usare quasi in toto, cioè facendo il carciofo stesso a piccoli spicchi e usandolo fresco. Le foglie si possono usare anche come decotto, per dire, le foglie del carciofo. Questo ortaggio contiene tanta cinarina, che è una sostanza antiossidante che fa lavorare bene sia il fegato che il nostro intestino. È depurativa, rimineralizzante. Come pure il ravanello. Il ravanello contiene una sostanza che gli dà il piccantino. Questo piccantino serve al ravanello stesso per non avere danni dai parassiti o dai predatori, e a noi serve invece proprio come antibatterico e serve a livello dell'apparato respiratorio e anche dell'apparato genitourinario. Si possono usare anche le foglie, se sono fresche e sono in buone condizioni. Anche queste contengono le stesse sostanze che contiene il ravanello in toto. Poi si può aggiungere anche del sedano. Il sedano è aromatico, profumato. Queste verdure ci permettono nell'insalata di non usare troppo sale, perché il sale non fa bene alla salute se usato in grandi quantità. Indurisce le arterie, favorisce le malattie cardiocircolatorie, aumenta la pressione e quindi è un ortaggio da usare sempre, insomma, perché serve a dare appunto appetibilità ai piatti e profumo. Ecco, un altro potente alleato della nostra salute sono tutti i cipolle, cipollotti, perché contengono sostanze antivirali e antibatteriche. Queste si possono tranquillamente consumare crude o cotte. Consumandole crude le verdure rimangono ancora più ricche delle sostanze che contengono. Con la cottura in parte anche le vitamine si vengono a perdere, specialmente le vitamine idrosolubili. Quindi è sempre bene le verdure non stracuocerle. Nel caso della cipolla, del cipollotto, appunto contiene queste sostanze che, come l'aglio, che è un altro potente antivirale, andrebbero consumate in pratica quotidianamente. Le code delle cipolle si possono mettere sia in insalata, quando sono buone, fresche, tenere, oppure ci si può fare delle minestre o farci anche delle frittate. Vengono buonissime, unite magari anche a un'altra verdura. Adesso continuiamo la nostra insalata aggiungendo dei radicchietti e delle lattughe, che sono ricchissime queste di sostanze sedative, antiossidanti, antinfiammatorie, che contribuiscono a far lavorare bene il nostro microbiota intestinale. La fibra che contengono mantiene l'equilibrio, come un po' tutte le verdure hanno questa peculiarità, questa particolarità. Si aggiungono sempre ai nostri fagioli, si può mettere anche un altro ravanello e si fa così, costruiamo così un piatto semplice, salutare, equilibrato, che se accompagnato da carboidrati è veramente un piatto completo. Siamo arrivati a completare il nostro piatto. Aggiungiamo ora un po' di olio extravergine di oliva e un pochino di sale. Il sale non deve coprire il sapore delle verdure. Bisogna abituarsi, per star bene, ad assaporare le verdure
i vari cibi sentendo il sapore senza coprirli o con troppo zucchero o con troppo sale. Adesso arriviamo a completare il nostro piatto aggiungendo dell'olio extravergine di oliva e del sale. Il sale sempre con parsimonia, non va aggiunto tanto, perché il sale è apportatore di benefici per un certo verso, ma per altri provoca l'indurimento delle arterie, quando è in abbondanza provoca l'innalzamento della pressione. Adesso condiamo la nostra insalata aggiungendo quest'olio buono, olio dei nostri oliveti, olio extravergine di oliva. Questo giusto, non ne occorre tantissimo perché è profumato, si dà intanto una prima rimescolata e questo piatto, ora aggiungiamo un pochino di sale, però ecco, come ho già detto, non deve coprire il sapore delle verdure. Rieduchiamo i nostri palati cercando di sentire i sapori degli alimenti che mangiamo, soprattutto di quelli che ne hanno poco, perché in questa maniera ci garantiamo uno stato di salute nostro migliore e non copriamo con il sale o con lo zucchero, quando si tratta di alimenti dolci, il sapore del cibo stesso. Abbiamo terminato la nostra insalata e quando le verdure vengono tagliate si possono tagliare a piacere, più grandi, più piccole, però per esempio il carciofo, per evitare l'ossidazione, bisogna metterlo in acqua acidulata, oppure in cottura, quando lo cuociamo il carciofo, possiamo mettere un pochino di latte e farina. In questa maniera rimane più bianco ed ha un aspetto migliore. Questa insalata, se poi noi la accompagniamo con del pane integrale o pane da, o da grani antichi lievitati con lievito madre, otteniamo un vero concentrato di salute per il nostro organismo, perché è un piatto equilibrato, economico e che ci fa tanto bene.